Questa idea di mischiare la linea di basso originale che è. Eccetera, che poi è la stessa che fa la linea vocale, e abbiamo deciso di fare una roba che in realtà è usata tantissimo adesso nella musica elettronica in genere, ma in realtà è anche una cosa che è il retaggio del funk degli anni passati, è quella di abbinare sotto un'altra linea di basso. In questo caso proprio facendola con un basso basso, come in passato succedeva per esempio nell'incastro tra il basso elettrico e il clavinet. Basta pensare a praticamente un botto di roba di Stevie Wonder. E quindi sopra alla linea di basso originale, che è quella che stavo suonando poco fa, abbiamo aggiunto una roba che vuole, anche se vuoi, un po' ricordare il mondo per esempio di Thundercat, no? Che a sua volta vuole ricordare certe cose del funk anni 70, e a grandi linee la linea di basso appunto è questa qua, però meglio. Follow me.